Vittoria o morte! Mi sento indisposto! È il momento di sparci rosa! Che i miei antenati mi guidino! Che i miei antenati! Che i miei antenati! Che i miei antenati! No! Finito. Dispiace se scelgo necessità. Che i miei antenati mi guidi. Finito. Bancha Estrada. Finito. Amabita. Finito. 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 Grazie a tutti